Mi voglio veramente male se voglio portare a questo gioco Come lo scorso episodio di Counter-Strike 2 faccio la modalità Premier Cos'è almeno mi scasso i coglioni del team e del tempo di tutto quanto Inoltre non voglio badare i nomi dei player perché sono artistici ma preferisco non commentarli Sto facendo un parkour assurdo Bella tutta la porc mozze Oddio Mi piace questo gioco, è bello Guardiamo bene Oddio scherzavo ma sapete che Si va bega ma mi muoiono tutti davanti agli occhi io non faccio un cazzo Mami mamisa bimbo E' vero mi devo ricordare che se sto gioco il commento è difficile da fare perché non devo parlare se non muoio Ma raga io non so ce l'ho nemmeno il tuo eh Oh E' non metterti davanti magari Oddio di quello male Nooo No l'ho lisciato Aiuto Ma perché non ci rimanete tutti in queste posizioni stane E' ovvio che i nemici sanno più scarsi di noi Quindi sarà molto semplice combattere contro si qua Fatto uno Ah è vero ce l'ho io la bomba E' ovvio che i nemici sanno più scarsi di noi L'avevo flashato Ma Eh però però io non ti vedo e tu mi puoi sparare Va bene basta Grazie L'ho confuso per Sì vabbè Allora una o due cose L'ho confuso quello per un mio compagno In più ho spray e la merda Eh dai però che palle No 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 stanno morendo Stanno morendo stanno morendo Io vado in Nike se hai visto se hai visto Sono da solo per un po' Quello potrebbe Potrebbe essere un problema E' allegria Mi hanno stancato Mi hanno staccato Mi presento Marco Franco Giulio e Luciano Noi siamo i boys I boys sono fortissimi Guarda che forti Io basta Io mi ritiro da sto lavoro Mi avevano chiesto di fare il bene Ma ho rifiutato perché sono progressivo E questo è il risultato Pallò Ragazzi Sì No Vai Sono morti Che bello Ragazzi Io dici stanno il gioco E avete azione quando dite fai bene Perché è vero Faccio bene Eh dai Non vuoi mai Io Io Basta Io Io faccio una eccessione negativa Dico che non va bene questo gioco C'ha le litbox Che non va bene Ci dici di risparmiare Ma in modo un po' più civile Passa la volta Ragazzi Oh Mi sono girato un secondo E puntualmente arrivano È assurda sta cosa C'è proprio il tempissimo di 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 Uho N'uscita questa non mi ne usciera mai più una ma va bene così Bombi bombi Questa Drop Purple city I am seeking purple This blue doesn't fucking talk I tell you in city They are picking Dice Le Va bene E' lo smitariato No E' Gava No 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 Questo è un altro round veramente importantissimo Perché se perdiamo c'è pareggio e quindi è una partita del cazzo ma se vinciamo vinciamo tutto Dobbiamo concentrarci proprio al massimo di livelli Nice blue Ok ok stay I see bombi guys don't throw I see Two smoke He's right He's right He's right He's right He's right